Patente falsa e senza assicurazione. È stato fermato dalla polizia locale di Treviso in viale Trento e Trieste. Si tratta di un cittadino georgiano di 31 anni domiciliato in città. Stava tranquillamente guidando un'auto in città quando una pattuglia, dopo una prima verifica, lo ha fermato. L'auto era priva di assicurazione, ma alla richiesta della patente non si aspettavano di certo di avere in mano un documento contraffatto. Ancora una volta i controlli stradali supportati da tecnologie d'avanguardia hanno permesso di intercettare un conducente che circolava in città con un documento falsificato. L'uomo è stato pertanto denunciato per falsità materiale e sanzionato per guida senza patente e circolazione con un veicolo non assicurato, spiega il comandante della polizia locale di Treviso, Andrea Gallo. Il mezzo è stato posto sotto sequestro e per questa violazione è scattata una pesante sanzione di circa 5.000 euro. Fondamentale il lavoro rigoroso di verifica e le dotazioni a disposizione del comando della polizia locale. In questo contesto investigativo molto importante è l'attività del laboratorio analisi documentale che utilizza sistemi sofisticati d'avanguardia, assieme naturalmente alla professionalità degli operatori che ci lavorano all'interno, che dimostrano la falsificazione dei documenti. Episodi questi che si ripetono con una certa frequenza. Diventa fondamentale continuare con un'attenta attività di controllo, garantendo la sicurezza di tutti i cittadini.